Guarda come bevo bene, guarda! Fatto a culo, dai dammene un po'! No, no, no! Dammene un po'! Guarda, se non sto attento mi fa di maverso! Bastardo! C'è un ruscello là, se vuoi! Perché quando hai iniziato a correre con me, hai detto, mica sto qua però, adesso lo porto a vincere, e quindi, capito? Mi trattavi bene, bene, adesso ci penso io, ti faccio andare forte io, perché io, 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 io... Adesso hai visto che tanto non c'è verso, hai detto che tanto non c'è verso, hai detto vaffanculo, stai la Clio, se vuoi il casco te lo prendi! Però mi piace il tuo modo di ragionare! Allora, maestro, accenno tornante destro! Bravo! Vuoi che sto zitto? Dimmelo, eh! Dimmelo, no! Basta che me lo dici, non è un problema, grazie! Poi però non mi ricordo un cazzo, eh! Dimmelo magari, va! Te le dico? Sì! Poi c'ho sinistra 5 e molla, io te le dico tutte le altre, adesso così mi leggo il problema! Io sono uno che con i lavori mi metto a vanno! Vabbè, poi... Tornante sinistro 100 ritardo, destra 4 tiene, sinistra 4 chiude 2, eh! Mi raccomando! Allora, poi se mai ti canto una canzone! Bravo! Oh, tic e tac, che tic! Tic e tic! Sti 2 scemi qua, non è cazzo qua! 2 scemi qua! Veramente dove cazzo qua! Eh! milieu! 3... 2... 1... Vai! 30, accenno sinistro fin tornante destro che partenza, mi sembra proprio un mondiale porca troia 50, sinistra 5, molla, tornante sinistro occhio un attimo alle gomme 5, tornante sinistro occhio alle gomme subito ok, a fine muro tornante destro accenno sinistro tornante destro tua sorella è tornante sinistro occhio campicchiato sinistra 4, più le due la su in cima mi son perso, lo lo giuro mi son perso, a fine muro tornante destro, a fine muro tornante destro, ok, una paginetta niente di grave accenno sinistro, per sinistra 5 vai attenzione sinistra 1, 2 tempi, il secondo stringe, il secondo stringe bene, forza per destra 5, 50 alla ringhiera, tornante destro 50, perdonami e frustratemene dai tu 50 accenno sinistro per arrai, sinistra 4 meno 4 meno, 200 a vista giù tutto, giù dai, dai, dai destra 3 più lunga piano, per tornante sinistra lunga, piano, per tornante sinistro giù così, giù ancora giù, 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 giù bravo, così bravo 30 all'albero, sinistra 3 meno 100 100 sinistri giù ok, ritarda a destra 2 più stringe ritarda a destra 2 più stringe 50, sinistra a destra 4 sfiora sinistra a destra 4 sfiora 50 accenno sinistro e Shikhan stai a sinistra per Shikhan sinistra 2 50 a vista così destra 4 per al verde destra 4 meno c6 c6 così giù tutto adesso giù fino in fondo laggiù in fondo tornante sinistro giù ancora sì così dai bravo bravo Andrea ok destra 4 chiude 3 giù adesso 4 chiude 3 apre 50 al vuoto aspetta attenzione sinistra 2 chiude stringe 2 chiude stringe c6 destra 3 diventa tornante destro chiude diventa tornante destro chiude così sinistra 3 e destra 3 più sinistra 4 vai giù tutto porca troide quanto è passati veramente bene purtro guarda ragazzi 2 41 è il tempo eeeh io quando vedo il pubblico guarda quando vedo una cosa guarda quando vedo il pubblico per lo spettacolo non ce n'è per nessuno non ce n'è non ce n'è